pas mon moteur. J'aurais pu prendre ma retraite en sortant du MIT, foutre le camp sur une île et laisser le business tourner tout seul. Non, personne ne m'a demandé d'essayer de sauver la planète. C'est moi qui ai voulu. Recherche sur le changement climatique, lobbying, des années de travail, des milliards de dollars. Et vous savez pourquoi j'ai arrêté? Parce que, aux toutes dernières nouvelles, la planète, qu'on le veuille ou non, est foutue. Et j'ai eu ma révélation. Jamais l'argent ne réglera la question. Tous ces idiots qui s'autoproclament politiciens ont enfoui leur tête dans le sable et n'attendent rien d'autre que leur réélection. Alors j'ai passé ces 2 dernières années à essayer de trouver une réelle solution. Et je l'ai enfin trouvée. Alors, si vous voulez vraiment que ça aille mieux sur cette planète, je vous suggère d'ouvrir grand vos oreilles, parce que je m'apprête à vous la révéler. Continuez, Monsieur Valentine. Je suis tout oui. Quand on a un virus, on a de la fièvre. C'est le corps humain qui augmente sa température centrale pour tuer le vilain virus. La planète Terre fonctionne de la même manière. Le réchauffement climatique est la fièvre. L'humanité est le vilain virus. Notre planète est malade à cause de nous. Une sélection est notre unique espoir. Si nous ne réduisons pas la population nous-mêmes, il n'y aura pas 150 000 scénarios. La Terre détruira le virus ou le virus détruira la Terre. On n'y peut rien. Le résultat est le même. Le virus sera détruit. C'est quoi leur problème? J'en sais rien. Ça a peut-être un rapport avec le génocide. Passe-moi le micro. Eh oh! Écoutez-moi tout le monde! Allô, allô? Putain, mais qu'est-ce qui va pas, les gars? Je veux juste vous rappeler qu'aujourd'hui est un jour de victoire et de fête. Nous devons mettre de côté toute pensée de mort et nous concentrer sur la naissance. La naissance d'un nouvel âge. Ne pleurons pas ceux qui donnent leur vie aujourd'hui. Nous devrions honorer leur sacrifice Elle a mon numéro, j'ai changé de téléphone. et leur rôle dans le sauvetage de la race humaine. Nous devons mettre de côté le doute et la culpabilité. Vous êtes le peuple élu. Quand les gens racontent à leurs enfants l'histoire de l'arche de Noé, est-ce que c'est Noé le méchant? C'est Dieu le méchant? Ce sont les animaux qui cheminent 2 par 2? Bien sûr que non. Oui, c'est ça. Transformons nos froncements de sourcils en jolis sourires. Mangez, buvez, faites la fête. C'est parti! Et je vous reverrai tous dans le nouvel âge. J'ai organisé un événement mondial, une occasion de dialogue entre les religions. A collaborare per custodire la nostra casa comune, per capire quanto è urgente sia la sfida che abbiamo davanti. Dobbiamo puntare sulla educazione, che apre la mente e i cuori ad una comprensione più larga e più profonda della realtà. Serve un patto educativo globale che ci educhi alla solidarietà universale, a un nuovo umanesimo. Per questo ho promosso un evento mondiale che si terrà il 14 maggio del 2020. In un momento di estrema frammentazione, di estrema contrapposizione, c'è bisogno di unire gli sforzi, di far nascere un'alleanza educativa per formare persone mature capaci di vivere nella società e per la società. Ogni cambiamento però ha bisogno di un cammino educativo. Noi non possiamo fare un cambiamento senza educare a quel cambiamento. Un proverbio africano recita che per educare un bambino serve un intero villaggio, ma dobbiamo costruirlo, questo villaggio, tutti insieme, per educare i bambini, per educare il futuro. E dobbiamo bonificare il terreno delle discriminazioni, come ho sostenuto nel documento che ho recentemente
sottoscritto col grande imam di Al-Azhar ad Abu Dhabi. Dobbiamo fare in modo che questo villaggio faccia crescere in tutti la consapevolezza di ciò che unisce le persone e tutte le componenti della persona, lo studio e la vita, le generazioni, i docenti e gli studenti, la famiglia e la società civile, con le sue espressioni politiche, produttive, imprenditoriali e solidali. Dobbiamo fare in modo che in questo villaggio nasca una convergenza globale per un'alleanza tra gli abitanti della terra e la casa comune, affinché l'educazione sia creatrice di pace, di giustizia, sia accoglienza tra tutti i popoli della famiglia umana, nonché di dialogo tra le loro religioni. Un villaggio universale, ma un villaggio anche personale di ognuno. Dobbiamo fondare i processi educativi sulla consapevolezza che tutto nel mondo è intimamente connesso ed è necessario trovare altri modi di intendere l'economia, la politica, la crescita e il progresso. Dobbiamo avere il coraggio di formare persone disponibili a mettersi al servizio della comunità. Per questo desidero incontrarvi a Roma per promuovere insieme ed attivare questo patto educativo. Insieme a voi faccio appello a tutte le personalità pubbliche che a livello mondiale sono già impegnate nel delicato settore dell'educazione delle nuove generazioni. Ho fiducia che non si tireranno indietro. Cerchiamo insieme di trovare soluzioni, avviare i processi di trasformazione senza paura. Invito ciascuno di voi ad essere protagonista di questa alleanza. L'appuntamento è per il giorno 14 maggio 2020 a Roma. Vi aspetto e fin d'ora vi saluto e benedico.